Io bevo alla salute, alla prosperità, alla felicità completa di questa nuova famiglia augurando a Napoleone Botta che in mano si scioglie dal suo spirito l'incantesimo di cui il pervaso dopo l'incontro con quello sorale, melato, dolce, niente, di Mataleta Triniti. E' folgorato dal fluido di bontà che emana da questa donna, il cuore di Napoleone Botta si aprì alla commiserazione, alla misericordia, alla comprensione, alla pietà, all'amore.